Il tetto-reciato che ha fatto appunto lontano e in cura di serenità di senza polosi e la storia è molto rusa e la storia di voi è molto rosa in cerco fericchio e gli aff�ati di buon, come bell'... ciaaa-a-a-a-a-a è nata, albanzerà come la interna montagna il bambu lato, il bambu lato, il bambu lato, il bambu lato sessi uno sessi uno sessi uno sessi uno sessi... faccio in giro faccio in giro Fabio